L'Assemblea siciliana sceglie una strada impervia per completare la riforma dell'ex provincia approvando un disegno di legge che adegua la Sicilia alla legge del Rio soltanto in tre dei quattro rilievi che erano stati mossi dal Consiglio dei Ministri qualche mese addietro nell'impugnativa di parte della legge che nell'isola ha sciolto gli enti sostituendoli con i liberi consorsi e le tre città metropolitane di Palermo, Catania e Messina. Con 33 voti contrari e 29 favorevoli Lars ha bocciato con un voto segreto un emendamento del PD al testo esitato dalla Commissione Affari Istituzionali che segnava di diritto ai sindaci di Palermo, Catania e Messina il ruolo di sindaco delle città metropolitane. In Sicilia dunque il sindaco metropolitano sarà il candidato che otterrà il maggior numero dei voti in un'elezione di secondo livello. Al momento della votazione finale i parlamentari di Forza Italia e PDGS hanno abbandonato l'aula e il Movimento 5 Stelle invece ha votato contro. Il disegno di legge ha ottenuto 38 voti a favore e 19 contrari. Mi auguro, ha detto il Presidente dell'ARS Giovanni Ardizione, che non ci siano ulteriori impugnative neanche se sollecitate dai sindaci. Ardizione ha richiamato più volte ed in ogni modo, prima e durante la seduta parlamentare, l'Assemblea ad attenersi al rispetto dei quattro rilievi del Consiglio dei Ministri e senza inserire nel testo norme aggiuntive. Ricordiamo inoltre che l'Assemblea regionale siciliana ha dovuto lavorare in un contesto anomalo in quanto il Governo aveva deciso di non appellarsi alla consulta contro l'impugnativa del CDM. Si doveva resistere davanti alla Corte Costituzionale, andare a battere pugni a Roma e non prostrarsi al Governo nazionale che con i suoi tagli è stato il vero carnefice dei siciliani e dei dipendenti delle ex province. Lo dice il Movimento 5 Stelle che, come dicevamo, all'ARS ha detto no alla legge istitutiva dei liberi consorzi. Anche con i correttivi operati, purtroppo, dicono i grillini, non cambierà la situazione dei lavoratori. Il voto del Movimento 5 Stelle ha contribuito a bocciare la coincidenza tra sindaco metropolitano e sindaco del capoluogo. Di tenore diverso, invece, il commento del PD. Abbiamo portato avanti un lavoro responsabile per mettere a regime la riforma che istituisce città metropolitane e liberi consorsi di comuni. Adesso i nuovi enti possono finalmente avere un assetto stabile. I dipendenti hanno le risposte che attendevano e i cittadini potranno avere certezza in merito ad una serie di servizi fino ad oggi in bilico.